c'è da ridì, non vedo che problema c'è, mettiamola così. Soffragio e beh, perché non si può fa, non è un problema mio se temi la diversità. Diciamo che a sto mondo ognuno è libero di fare della propria vita tutto quello che gli pare. E se non sei d'accordo caro il mio sono spiacente, ma non cambia proprio niente. Soffragio e beh, perché c'è da ridì, non vedo che problema c'è, mettiamola così. Soffragio e beh, perché sei meglio te, se ne sei tanto convinto almeno spiegami perché. Non rubo, non sporco, non uccido nessuno, non inganno, non molesto, amo con sincerità. Quindi per favore che mi spieghi qualcuno, la colpa dove sta? Non è un vizio, non è una vergogna, non è un difetto, non è una malattia, non è un delitto da mettere alla gogna, nessuno sa dire esattamente cosa sia. Secondo me è un istinto del tutto naturale, e infatti lo si osserva anche nel mondo animale. Ma un vile pregiudizio produce una follia chiamata omofobia. Che carecchione, rotto un culo invertito, tutto il repertorio lo conosco a menadito. Tante ne ho sentite già durante la mia vita, compreso frufru, pederasta e sodomita. Mi piace l'odore che hanno i maschi tra le gambe, mi piace tutto quello che hanno dentro le mutande. Mi piacciono le spalle muscolose e i fianchi stretti, le forme spigolose dei maschietti. Soffragio e beh, perché c'è da ridì, non vedo che problema c'è, mettiamola così. Soffragio e beh, e che ce posso fa? Sono libero di scegliere, ce l'ho sta facoltà. Oppure vogliamo davvero ritornare ai tempi in cui la gente come me prendeva il mare, spediti in esilio su quell'isola lontana, nel nome della virilità italiana. Dice sua eminenza che è un gravissimo peccato e che dovrei stare senza in assoluta castità. Sto fatto dice lui che l'avrebbero scovato su quel librone sacro dei 3000 più anni fa. Tutto è cominciato da questa interpretazione di 5 o 6 versetti, forse 7 non saprei. Con tutto il mio rispetto per la vostra professione, qualche dubbio ce l'avrei. Tra l'altro lo sai, siamo buona compagnia, 1 su 10 si dice che lo sia. Tanti non lo sanno, non ne vogliono sapere niente, perché c'hanno paura del giudizio della gente. Altri che lo fanno non lo vogliono far sapere, perché gli crea problemi sul lavoro, sai com'è. Ma sarà ora di piantarla con questa ipocrisia chiamata omofobia. Siamo tutti omosessuali, Siamo tutti diversi, siamo tutti uguali, siamo tutti uguali anche nella diversità, e poi si può guarire anche dalla normalità. siamo tutti omosessuali, Siamo tutti diversi, siamo tutti uguali, siamo tutti uguali anche nella diversità, e poi si può guarire anche dalla normalità.